Salve, una poesia di Pedro Salinas, i cieli sono uguali. I cieli sono uguali, azzurri, grigi, neri, si ripetono sopra l'arancio o la pietra, guardarli ci avvicina. Annullano le stelle, tanto sono lontane, le distanze del mondo. Se noi vogliamo unirci, non guardare mai avanti, tutto pieno di abissi, di date e di leghe. Abbandonati e galleggia sopra il mare o sull'erba, immobile, viso al cielo. Ti sentirai calare lentamente verso l'alto, della vita dell'aria. E ci incontreremo oltre le differenze invincibili, sabbie, rocce, anni, ormai soli, nuotatori celesti, naufraghi dei cieli.